Bentrovati cari amici appassionati di musica classica o semplicemente amanti del bello. Siete sintonizzati con una delle molte realtà editoriali che si occupano di informazione locale in Italia. Editori, piccoli, medi, grandi, sempre in ambito locale, che malgrado il difficilissimo momento che stanno attraversando non si arrendono. Informare il proprio territorio è un piacere e un dovere. E grazie al cielo gran parte della politica si sta accorgendo del certosino lavoro nell'informazione di realtà piccole, medie e grandi, seguitissime, che insieme nulla hanno in meno delle grosse realtà. E se danno un servizio al pubblico nel territorio, sta a significare che svolgono un servizio pubblico e un servizio pubblico va sostenuto dal Dipartimento per l'informazione e l'editoria che si occupa di sostegno pubblico all'editoria. I piccoli editori non sono in grado di sostenere un pubblico servizio che di fatto non ha sufficiente sostegno dal mercato. Eppure gli editori locali sono sempre in prima linea. Auspichiamo che la nuova maggioranza prenda atto della necessità di sostenere anche le piccole e medie realtà che danno voce anche a loro, ripristinando i contributi pubblici, peraltro un diritto acquisito che esisteva. Un diritto acquisito è un diritto inviolabile, sottratto perché è stato detto uno spreco. Alla luce dei fatti, leggendo quello che ha pubblicato nella sua pagina social l'allora autorità politica con la delega all'informazione e all'editoria l'8 aprile e il 6 giugno 2019, si ha modo di comprendere che il diritto acquisito inviolabile non è stato tolto a tutti. Vale la pena di leggere e conti alla mano le piccole e medie realtà e grandi realtà locali non hanno mai contribuito a nessuno spreco. Il 50% di contributo per le spese elettriche e per il traffico telefonico, quando mai possono rappresentare uno spreco? Oggi ancor meno con i rincari elettrici e nell'era digitale, ove il traffico telefonico è in gran prevalenza di dati per la trasmissibilità, la restituzione del 50% dei costi è davvero la restituzione di un inviolabile diritto acquisito alla sopravvivenza. E la produzione che vi proponiamo oggi è stata realizzata grazie al sostegno pubblico all'informazione. Appunto, all'informazione che riserva alla cultura per importanza la terza pagina e noi il sostegno pubblico l'abbiamo utilizzato, come recita la legge, per proprie produzioni culturali. La nostra piccolissima realtà non ha realizzato proprie produzioni solo con dischi in vinile, CD, chiavette USB, ma anche con la propria orchestra filarmonica da camera e organizzando manifestazioni di didattica musicale a scopo educativo, il modo migliore per portare la cultura alla gente e la gente alla cultura. E appunto per documentare di aver assolto agli obblighi di legge e onorato un servizio pubblico con proprie produzioni, ecco l'attuale terza pagina della cultura. Le opere d'arte di indiscutibile valore culturale si assaporano e si riassaporano all'infinito. In questa terza pagina riassaporiamo qualcosa di speciale. Infatti il programma ufficiale è interamente dedicato a Ludwig van Beethoven ed inizia con l'Ouverture Egmont Opera 84, a seguire il triplo concerto Opera 56, quindi la romanza Opera 40 e la romanza Opera 50. Solisti Anna Barutti al pianoforte, Giuseppe Barutti al violoncello e Paolo Tagliamento al violino. La parte non ufficiale, il bis, a Paolo Tagliamento di fronte al pubblico di casa sua. Siamo al Teatro Accademia di Conegliano e lui è di Conegliano. E interpreterà per noi tutti il movimento largo dalla terza sonata per violino
solo di Johann Sebastian Bach. Buon ascolto.
Visto che è di Conegliano, visto che è un astro nascente, anzi ormai diciamo affermato, dedichiamo questo bis, anzi lo pretendiamo questo bis da Paolo e lo dedichiamo a tutti voi. Grazie. E già non ho voce io, quindi suono il largo, movimento largo, dalla terza sonata per violino solo di Johann Sebastian Bach.
abbiamo riassaporato qualcosa che valeva la pena di riassaporare. Il triplo di Beethoven, l'Egmont, le romanze 40 e 50 e per finire il largo dalla terza sonata per violino solo di Johann Sebastian Bach. Che dire, con grande soddisfazione auguro a tutti una buona settimana e vi do l'appuntamento alla prossima.